Annibale Annibale ricordati non correre così Che gli elefanti sbandano e a Roma non vai più E poi lassù, dove non c'è neanche il tv Cosa faceva? Un batti d'arma che sciava Scendendo giù, la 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 la, dal monte bianco al mare blu E se c'è l'alta marea come si fa? Chissà come si fa Annibale non fingere, sai già che perderai La storia ti perseguità, che cosa vuoi da noi? Un po' più in là, dove c'è radioattività C'era un romano, era scimpione l'africano Che lo guardò, la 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 la, che un ragionato e li lanciò Povero Annibale ma chi ti salverà? Chi ti salverà? Anibale, farnetichi, non puoi far ciò che vuoi La strada è sdrucciolevole, catene non ne hai Hai perso, sai, perché moderno tu non sei Ma che magia, tutta questa tecnologia Ma dove vai? La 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 la, se le catene non le hai E a cartagile scornato tornerai, scornato tornerai Anibale, ricordati, non correre così Che gli elefanti sbandano e a Roma non vai più Anibale, farnetichi, non puoi far ciò che vuoi La strada è sdrucciolevole, catene non ne hai Anibale, Anibale, Anibale Anibale, anibale, anibale conversation Calmando, anibale, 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 anibale Questa ferme. In passando par là, non ne fai mai buona rencontre. Ah, genial. C'è una carta che Max ha dessiné. Avec sa batte lézard, vous arriverez tutto d'ora chez M. Bernie, che tu me manques, je me lo comprends. Che tu me fasses risquer la vita per recuperare una cassetta, je pourrai l'admettere, ma che tu te serve de mon secret per m'effrayer. Je ne saurais me tolérer. C'était quoi ce cri monstrueux ? C'est rien, c'est sûrement Darkoos qui nous fait une petite prise. Tu crois que Max les retiendra assez longtemps ? Max est un sacré varadineur, mais je crois qu'on peut lui faire confiance. Allez, venez. Mais faire confiance ? Comment tu peux faire confiance à un type héros ? Attendez-moi, là. Commence pas à baisser ta mèche. Avance et tais-toi, s'il te plaît. Euh, c'est quoi ce grognement ? Quel grognement ? J'entends rien. Arrête, Célinia. Je sais que tu dis ça pour me faire peur. Dis-moi ce que c'est. Il grogne parce que tu l'as réveillé. Et maintenant, il va t'arrêter tout courir. Je vais rien faire, il estime.